La mucca Moka, Agostini Traini Moka è una mucca di montagna Moka ha tre amiche, insieme brucano l'erba profumata Un giorno Moka trova una moneta in mezzo al prato Moka dice, che fortuna, potrò fare un viaggio Moka compra un biglietto del treno e parte per la città La città è grande e bella, Moka l'ha vista lungo Moka trova la scuola della cioccolata calda Moka pensa, voglio studiare in questa scuola Moka ascolta le lezioni, un cuoco insegna a preparare bene la cioccolata calda Alla fine dell'anno Moka è promossa Sulla pagella di Moka c'è scritto bravissima Moka torna in montagna, tutti comprano la cioccolata calda di Moka Moka guadagna tanti soldi Le amiche di Moka dicono, anche noi vogliamo andare a scuola della cioccolata calda Moka regala alle amiche il biglietto del treno Moka compra una bella casa e ne fa un albergo Al primo piano ci sono le camere Al piano terra c'è la pasticceria L'albergo di Moka è sempre aperto Quando diverto c'è tanta neve Moka porta la cioccolata agli sciatori